Amai trite parole che non uno osava. Mi incantò la rima fiore-amore, la più antica, difficile del mondo. Amai la verità che giace al fondo, quasi un sogno obliato. Che il dolore riscopre amica, con paura il cuore le si accosta, che più non l'abbandona. Amo te che mi ascolti, e la mia buona carta lasciata alla fine del mio gioco.